Eccoci qui al Teatro Magic Vision di Casalnuovo in compagnia di Sal Da Vinci, questo grande artista napoletano, nostro orgoglio. Sal, com'è andato lo spettacolo? Che ne pensi? Ma il pubblico di Casalnuovo è sempre affettuosissimo nei miei riguardi, quindi mi piace ricambiare questo affetto con la musica, anche con naturalmente un trasporto emotivo, con un sentimento. Ecco, perché poi gli esseri umani alla fine, quando c'è il sentimento di mezzo, hai sempre quella, come dire, quella marcia in più, hai la possibilità di intercedere con le persone in modo più neutrale. Una delle tante canzoni che ci hai offerto stasera è sicuramente Non riesco a farti innamorare. Una grande canzone di quasi ben 9 anni fa, presentata al Sanremo 2009. Una domanda che vogliamo porti è, da allora poi ti sei presentato con un'altra canzone, come mai non ci sei stato più al Festival di Sanremo? Ma mi sono presentato in questi 9 anni altre 2 volte che non è andato in porto nulla, però va bene così, io continuo a fare quello che mi viene meglio fare, naturalmente la musica, e quindi spettacolarizzarla in teatro. Ho scritto tante canzoni nuove e anche scritto tanti spettacoli. Appunto Italiano di Napoli è uno di quei viaggi, di quei sogni che si sono realizzati. Quindi quali sono i tuoi progetti futuri, oltre a questo spettacolo che immagino continuerà in giro per l'Italia? Sì, adesso continuiamo ancora con Italiano di Napoli, poi ci fermeremo, c'è un progetto nuovo che sto scrivendo e prossimamente presenterò a tutti. È un'idea nuova che non ho mai poi realizzato e credo che sia arrivato il momento. E noi non vediamo l'ora. Mandate un saluto caloroso ai nostri amici di Street News. Un saluto affettuoso a tutti gli amici di Street News, un abbraccio affettuoso, buon anno a tutti, ma soprattutto buona salute a tutti. A presto. Grazie Sal.